tante sorprese nell'undicesima giornata del girone C, con le prime due della classe che perdono l'imbattibilità. Cade pesantemente il Bari nel derby pugliese contro la Virtus Francavilla. Pronti via e Virtus in vantaggio con Ekuban. Al 27esimo fantastico cost to cost di Caporale che realizza il 2-0. Nella ripresa arriva anche il 3-0 per i biancazzurri con Ventola. Non ne approfitta il Catanzaro per avvicinarsi perché scivola in casa contro il Monopoli. È la giornata di un super arena che al 16esimo manda avanti i biancoverdi in mischia. Lo stesso difensore stavolta con un imperioso stacco di testa raddoppia allo scadere del primo tempo. Alimenta solo le speranze del Catanzaro, poi risultate vane il gol di Carlini. Al terzo posto sale il Palermo, autore di una magistrale rimonta al Razza. Vibonese in vantaggio dopo soli 13 minuti grazie al tiro cross di Golfo. Nella ripresa però si scatena Fella che al 50esimo fa 1-1 con un violento destro e 10 minuti dopo firma anche il sorpasso con un sorprendente tocco di punta. Nel finale c'è gloria anche per Soleri che fa 3-1 di testa in mischia. Termina in parità il derby pugliese tra Foggia e Taranto. Gli ospiti passano dopo 18 minuti grazie al rigore di Saraniti. Il pareggio rossonero porta la firma di Peterman con un gran sinistro all'angolino a metà ripresa. Nel derby campano un ottimo Avellino schianta 3-0 la Paganese. Succede tutto nella ripresa con gli azzurro stellati in 10 di Gaudio, piazza di destro l'1-0. Il raddoppio lo sigla Tito, che è il più lesto di tutti a spingere in porta un rigore da lui stesso sbagliato. Il tris nel recupero lo segna in mischia Gagliano. Vittoria importante per la Fidelis Andria, la prima in casa, batte 1-0 la Turris a decidere l'incontro, l'Eurogol di Venturini. Grande affermazione del Catania che vince 4-1 a Viterbo contro il Monterosi. Protagonista ancora Luca Moro che dopo 26 minuti è freddissimo a realizzare l'1-0. In avvio di ripresa il raddoppio che porta la firma di Russini con una splendida punizione. Il Monterosi rientra in partita con il rigore di Polidori. Ma nel finale Moro si traveste da assist man servendo a Greco il 3-1 e poi chiude lui la partita andando via di potenza firmando il 4-1 conclusivo. Termina 1-1 la sfida tra le neopromosse Campobasso e Picerno, un gol per tempo con i molisani in vantaggio al 16esimo grazie all'autorete di Ferrani. Pareggio ospite che giunge dopo quasi un'ora di gioco porta la firma di Federico Gerardi. Si rialza la Juve Stabia, la prima di Sottili, soffre ma vince 1-0 contro il Messina e il neo entrato stoppa a sfruttare una disattenzione avversaria e a segnare il gol partita. Parte bene anche l'avventura di Trocini sulla panchina del Potenza, vittoria preziosissima dei rossoblu 2-1 a Latina. Ci vuole un tempo perché la partita si sblocchi con Zampa che fa 1-0 su azione da calcio d'angolo. Pareggio ospite al 72esimo con la deviazione vincente di Jefferson. All'84esimo il gol che decide la sfida, gran controllo e tiro al volo di Sepe, decisivo.